Ferma, per favore, fermati un secondo. Hai preso il camper da poco tempo, magari è il tuo primo inverno che fai in camper? Sta calmo, aspetta un attimo, facciamo 4 chiacchiere e vediamo quali possono essere i pericoli di viaggiare in camper sulla neve. È arrivata la neve e col camper non si improvvisa. Vediamo come affrontarla senza farci sorprendere. Questo video è rivolto in special modo alle nuove leve, ai nuovi camperisti, ai nuovi possessori di camper che vogliono diventare dei camperisti. I veterani non hanno bisogno di imparare queste cose perché lo sanno benissimo. Se rimanete comunque con noi a guardare il video ci fa piacere comunque, perché magari potete aggiungere un consiglio in più che io non ho dato qua sotto nella chat. Anzi, diamo dei consigli in più, perché io non è che posso sapere tutto, so qualche cosa, non è che... Iniziamo! Buongiorno a tutti, sono Enzo di Camper Felice, benvenuti in questo canale YouTube. È arrivato il freddo come arriva tutti gli anni, non è che niente di più, niente di meno. La neve è bellissima, fa atmosfera, sembra sempre Natale, ma per chi viaggia in camper ha le sue regole. Se le rispetti, vivi uno dei momenti più magici dell'anno. Se le ignori, potresti ricordartelo per motivi molto meno poetici, purtroppo. Guidare un camper sulla neve è come muovere un elefante pattinatore. Elegantissimo se sa cosa sta facendo, è molto molto pesante e il peso è la chiave di tutto. Quando il camper si muove tende a continuare a muoversi. Sulla neve c'è meno attrito, quindi per fermarti ti serve molta più strada del solito. Aumenta la distanza di sicurezza anche del doppio, non si sa mai. Premere il gas deve essere un gesto delicatissimo. Se affondi le ruote pattinano e perdi attrito. Quindi molto gas uguale a molta confusione. Il freno non è un bottone, è un pennello. Toccalo prima, tienilo morbido, stai sulle uova, mai frenate brusche, mai scompensi. E poi la neve non è tutto uguale. Guidare in una città innevata significa affrontare ghiaccio, tombini scivolosi e buche nascoste. In montagna trovi spesso strade strette e ripide, dove una convergenza sbagliata o una curva presa lunga ti può mettere in serie difficoltà. In autostrada la neve viene pulita più rapidamente, però la velocità media è più alta. Anche se la strada sembra pulita, basta un tratto in ombra che puoi trovare una lastra ghiacciata che non ti aspetti. Quindi ogni contesto richiede un'attenzione diversa. La neve non richiede solo lentezza, richiede anche adattamento. Le curve sono il vero test di verità. Entra lentamente in curva. Niente sterzate secche, traiettoria fluida, e se senti il posteriore che scivola verso l'esterno, niente panico, stai calmo. Lascia un filo l'acceleratore e il camper si riassesta. Scalate di marcia improvvise possono bloccare le ruote. Se devi scalare la marcia, fallo solo quando stai già andando piano. Se le ruote slittano, fermati. Dove vai? Riprova, ma con meno acceleratore. A volte addirittura partire con la seconda marcia aiuta. Se non dovesse bastare, ghiaia, tappetini antisdrucciolo o anche i famosi tappetini da ingresso, come vengono chiamati, possono salvare la situazione. Le catene non sono un'ammissione di colpa, sono saggezza metallica, rumorose, pesanti, ma una garanzia quando la strada ti dice qui comando io. Una cosa che spesso si sottovaluta è che non tutti i camper reagiscono alla stessa maniera sulla neve. Se hai una trazione anteriore, in salita potreste avere più difficoltà, perché il peso nei semi-integrali come nei mansardati tende a rimanere tutto dietro. Le ruote davanti fanno più fatica a schiacciare la neve ed avere del grip. La trazione posteriore invece in salita è una meraviglia. Il peso è tutto sopra le ruote motrici, quindi la presa sulla neve è migliore. Però nelle discese poi devi andarci ancora più calmo. Tanta spinta vuol dire poi tanta inerzia. Sapere che tipo di camper hai cambia totalmente il modo poi in come lo guidi. Tergicristalli, sbrinatore e specchi. Mantieni pulito tutto. Il parabrezza, gli specchietti retrovisori, la telecamera posteriore. Accendi gli anabaglianti. Più che vedere ti serve che essere visti. Prima ancora di accendere il motore ci sono dei controlli da fare che fanno la differenza. Pressione delle gomme,
Il freddo abbassa la pressione delle gomme e con poca pressione scivoli di più. I tergicristalli, se si sono incollati al parabrezza, appena li accendi si rompono inevitabilmente. Il livello del liquido del lavavetri deve esserci dentro il prodotto antigelo, altrimenti ti trovi col parabrezza sporco e nessun modo per pulirlo. Ventole e riscaldamento, provale che siano ben funzionanti. Devi sbrinare il parabrezza e non puoi permetterti mezze misure. La neve si affronta ancora prima di uscire dall'area sosta. Quando nevica forte la domanda è semplice: che famo? Ha senso muoversi? Se sei in un posto sicuro, col terreno drenante e magari hai anche la corrente, a volte la scelta migliore è restare. La neve sa trasformarsi da morbido zucchero a lastra di vetro in pochissimo tempo. Parliamo ora non più della guida su neve, ma quando sei fermo sulla neve, magari in un'area sosta o in un posto bellissimo. Ricordate che riscaldarsi costa in termini di bombola del gas, se avete il riscaldamento a gas. Con una bombola sola sei in balia del destino. Averne una di scorta è sinonimo di libertà sicuramente. Avere poi un riscaldatore a gasolio e il serbatoio del camper pieno è il top. La neve è pesante, se se ne accumula troppa sopra il tetto bisogna toglierla. Questa non è filosofia, sono chili. Il ghiaccio ama incastrarsi dove più dà fastidio. Un filo di spray al silicone salva portiere, oblò e gradini retraibili. Se non hai la coibentazione o le resistenze di riscaldamento nel serbatoio, specialmente delle acque grigie, che è quello sempre esterno al camper, lascia lo scarico aperto un filo con una bacinella sotto per non disperdere le acque grigie dappertutto. Meglio l'acqua fuori congelata che dentro il serbatoio. C'è anche chi aggiunge nella bacinella un pugno di sale, costa poco ed evita il congelamento. Se il serbatoio è all'interno, tieni sempre il riscaldamento acceso al minimo. Anche se sei fuori dal camper, tienilo acceso al minimo. Il calduccio previene il ghiaccio senza sprechi. Ricordati che la neve non è un tuo nemico, è un promemoria. Rallenta, osserva e preparati. Viaggiare in camper, ricordati sempre che vuol dire viaggiare con la natura, non forzarla la natura. Se la rispetti ti regala uno dei più bei viaggi di sempre. Ok ragazzi, spero che questa guida sia stata utile per i nostri nuovi possessori di camper che sono in viaggio verso a diventare camperisti. Raccontatemi pure nei commenti le vostre impressioni o se qualche punto non è chiaro e avete bisogno che sia approfondito. Sono sicuro che i nostri veterani che guardano i video vi aiuteranno nelle risposte, aiuteranno me nel rispondervi. Raccontami anche le tue avventure sulla neve, quello che è successo una volta che sei stato là, il ghiaccio dappertutto. Sono curioso, voglio sapere. Ci vediamo al prossimo video, sempre con le ruote sulla libertà e un occhio al meteo. Ragazzi, vi chiedo una cosa sola: fare questi video ci vogliono un sacco di ore tra riprendere, montare, tagliare tutte le cavolate che dico, metterci un po' di musica sottofondo, fare una ricerca approfondita a volte sui componenti. In tantissimi vedete i nostri video e di questo vi ringrazio, però pochi si registrano, si dimenticano di iscriversi. Iscrivetevi nel canale, a voi non costa nulla, per me è molto importante. Ciao e alla prossima!